Buongiorno, ben ritrovati, buon lunedì 13 giugno e dunque oggi giornata importante dal punto di vista politico perché ci saranno i risultati delle elezioni. Abbiamo già comunque i primi sindaci, quelli che hanno ottenuto il quorum del 40%, dunque sono stati eletti, anche se manca poi l'ufficialità. Vi darò poi i nomi dei nuovi sindaci dei comuni e per quanto riguarda invece il referendum sulla giustizia c'è stato un vero e proprio flop, nulla di fatto, l'affluenza in Veneto è stata del 26,86% per quanto riguarda il referendum, con i 5 quesiti della giustizia. A livello invece nazionale si è fermato al 20,9%, dunque una delle più basse affluenze. Per favorire la partecipazione non è nemmeno servito l'accorpamento della consultazione assieme alle amministrative nei 978 comuni italiani dove si eleggeva i nuovi sindaci, dunque niente di fatto per quanto riguarda il referendum. Ma veniamo invece ai sindaci che sono stati eletti, che hanno raggiunto dunque, come vi dicevo, il quorum del 40%. Per quanto riguarda il Padovano, a Granze è stato eletto Damiano Fusaro, a Veggiano Nicola Zordan, a Vescovana Marzio Pattoro, a Sant'Urbano Dionisio Fiocco. Nel veneziano invece a vincere a Pramaggiore è stato Fausto Pivetta. Veniamo al Bellunese, a Cesio Maggiore elegge Carlo Zanella, a Rivamonte a Gordino Nino Deon, a Tambre Sarabona, a Fonzaso Cristian Pasa. Ed ora ancora nel Vicentino invece a Brendola vince Bruno Beltrame, in provincia di Rovigo, a Lusia eletto Luca Prando, invece nel Veronese a Casaleone eletto Stefano Cagalli, a San Giovanni Ilarione Luciano Marcazzan, a Gazzo Veronese Stefano Negrini ed infine a Illasi Emanuela Ruffo. Invece nel Trevigiano 2 i sindaci eletti che hanno raggiunto il 40% e sono a Santa Lucia di Piave Fiorenzo Fantinelli, a Segusino Gloria Paolone. Dunque questi i sindaci. Per quanto riguarda invece i comuni più grossi, vediamo un risultato, però è un risultato ancora ovviamente, sono gli exit poll che danno in netto vantaggio Tommasi, testa a testa invece Frattosi e Sboarino. Ovviamente questi sono solo exit poll e poi vedremo i risultati man mano che arriveranno. E a proposito di questo vi annuncio che tutti i risultati ed i commenti vincitori e vinti del voto nei comuni del Veneto oggi a partire dalle 14, perché ci sarà uno speciale elezioni su Antenna 3, una vera e propria maratona non stop da non perdere, con collegamenti dalle principali piazze protagoniste delle sfide, ospiti in studio per essere aggiornati in tempo reale sul verdetto delle urne. Vi aspettiamo dunque oggi a partire dalle 14 su Antenna 3 con questa maratona politica. Invece parliamo ancora dei sindaci, perché come vi ho detto 4 sindaci del Padovano hanno raggiunto le elezioni, sono i candidati sindaco dove era presente una lista e che dovevano raggiungere solo il quorum. Vediamo dunque il servizio. Vediamo se abbiamo il servizio. Non abbiamo ancora il servizio, quindi sì. Sarà comunque necessario lo spoglio che inizierà alle 14, ma in 4 comuni del Padovano ci sono amministratori che sono sicuri di essere eletti. Si tratta dei sindaci dove si presentava un'unica lista ed era necessario raggiungere il quorum del 40% per evitare il commissariamento. Si tratta di Nicola Zordan per Veggiano, Damiano Fusaro per Granze, Dioniso Fiocco per Sant'Urbano e Patrizio Pataro per Vescovana. Ora l'attesa dello spoglio per capire se i candidati hanno raggiunto il 50% delle preferenze. Ed ora invece rimaniamo a Padova, però, perché oggi è il lunedì 13 giugno, una festa importante, la festa di Sant'Antonio. Noi andiamo dunque a Padova, dove per noi, lo vediamo, il Sagrato della Basilica, c'è Guido Barpatto insieme a Cristian Roque Allende. Cristian, Guido, buongiorno.
Buongiorno Daniela, buongiorno a tutti. Partiamo con questa immagine girata appunto dal collega Cristian Roque Allende, perché vogliamo mostrarvi che siamo all'ora di punta in sostanza in Basilica. Siamo tornati ai livelli pre-Covid riguardo all'affluenza nella Basilica di Sant'Antonio. Perché insomma dopo 2 anni, per esempio quest'anno ci sarà anche il ritorno della famosa processione del pomeriggio, quella che in genere prende le strade del centro cittadino dopo la messa delle 17. Comunque, detto questo, stiamo seguendo questa incredibile giornata di fede internazionale, perché tale possiamo adoperare questo aggettivo, iniziata alle 5:30 con l'apertura del portone principale della Basilica di Sant'Antonio e il susseguirsi delle celebrazioni eucaristiche che dalle ore 6, sono state una ogni ora, sta terminando in questi minuti ancora per un po' la messa centrale, la cosiddetta messa pontificale, perché è presieduta dal vescovo di Padova Claudio Cipolla. E vedete che pronti a entrare per la successiva celebrazione eucaristica fissata per le 12:15, ma che di sicuro inizierà in ritardo perché questa affluenza sta effettivamente mettendo a dura prova i tempi poi anche per uscire dalla Basilica, non inizierà alle 12:15, comunque insomma ci sarà la possibilità di seguire Sante Messe fino alle 17, sarà l'ultima messa della giornata e poi ci sarà la processione che tornerà nelle vie del centro, in genere anche alla presenza del sindaco attuale in carica, insomma poi vedremo se ci saranno dei sindaci, se ci saranno dei ballottanti oppure se ci saranno anche tutti e 9 i candidati sindaci attualmente a Padova. Insomma, chi vivrà vedrà e soprattutto chi seguirà le nostre trasmissioni saprà anche i risultati elettorali per il comune di Padova. Detto questo, allora affluenza sopra ai tempi del Covid, l'omelia del padre vescovo Claudio ha voluto metaforicamente accendere 3 ceri e portare 3 preghiere a Sant'Antonio, ha detto Monsignor Cipolla, per la guerra in Ucraina e Russia che ci sta sconvolgendo, ha detto il presule, e dove rischiamo di abituarci al dramma della guerra, quasi un dramma che quasi stiamo accettando. E la seconda preghiera a Sant'Antonio del vescovo di Padova riguarda per la città e il territorio della diocesi l'apertura del cosiddetto sinodo, cioè di questa avventura dello spirito, l'ha definita Monsignor Cipolla, che coinvolge tutti i credenti della diocesi di Padova per portare il loro contributo e far progredire anche la maniera di diffondere la parola di Dio nel territorio della diocesi. Il terzo cero, forse quello più toccante nell'omelia del vescovo di Padova, è stato quello dedicato a noi, ha detto, alle nostre vite fatte di dolori, drammi, sofferenze. Il popolo di Sant'Antonio è fatto di povera gente e non c'è da offendersi da questa definizione, ha detto Don Claudio Cipolla. Mi ritengo anch'io un appartenente a questo popolo di povera gente che conta su Sant'Antonio, portando appunto a lui tutte le difficoltà della vita. Allora, prendendo spunto da questa sollecitazione arrivata dal pastore della diocesi di Padova, io sono anche con piacere a salutare questi pellegrini, a chiedere per esempio lei che cosa chiede a Sant'Antonio. Una grazia. Quale in particolare, se non siamo troppo indiscreti? È indefinita, non saprei neanche io come rispondere. La salute soprattutto. Dica signora, aspetti, non si è sentito. La salute soprattutto. È in testa a tutte le richieste. È il primo desiderio che abbiamo tutti, penso. Perché proprio a Sant'Antonio? Perché noi siamo di Padova, siamo devoti come tanti al mondo che sono devoti a Sant'Antonio e pertanto lo riteniamo non come una vettura ma come una fede e soprattutto per avere, come dice il Signore, una grazia per la salute prima e poi speriamo che a breve finisca questo omicidio che succede in tante parti del mondo, ma soprattutto a Kiev e tutto il resto dalla parte. Grazie signori, grazie, buona giornata di Sant'Antonio. Allora, qua abbiamo un giovanotto, vediamo, posso intervistarlo? Mi permette? Lei è papà? Allora, perché sei venuto a trovare Sant'Antonio oggi? Per chiedere la pace nel mondo. Davvero? Caspita, questo grande ideale hai. Cosa ne pensi della guerra che c'è in Ucraina e in Russia? Che cosa sei spaventato da questa cosa, per esempio? È inutile. Ah, ecco, ottimo aggettivo, bravo, complimenti. Come ti chiami? Daniele. E hai quanti anni? 10. 10 anni. E la scuola è finita? E sei venuto da Sant'Antonio allora e pregherai per la pace. Bravo Daniele.
Papà, lei perché è venuto, a parte accompagnare Daniele? È una ricorrenza che facciamo ogni anno, perché noi stiamo a Padova, siamo originari della provincia di Brindisi, di lavoro al carcere. Cosa significa per lei Sant'Antonio? Una cosa importante, una protezione nella vita. Se ti affidi a lui va tutto liscio. Grazie signori, buona permanenza, buon viaggio. Vedete che i fedeli di Sant'Antonio, i pellegrini vengono da tutto il mondo. Buongiorno signori, possiamo chiedervi perché, non perché siete qua, ma perché proprio da Sant'Antonio si viene a pregare? Perché c'è un'attrazione verso questa persona, verso questo santo. Ma provi a dirmi perché, rispetto a un altro santo. Perché essendo di Padova, vi dicendo, l'abbiamo più vicino. Ecco, certo. Tutto quanto qui. Sai che sa Leopoldo? Leopoldo è un'altra cosa. Sì, anche là si va. Mi scusi se non sono indiscreto, cosa chiede a Sant'Antonio oggi, 13 giugno? Quello che chiedo tutte le altre volte che vengo, non chiedo un particolare oggi. Oggi particolarmente non lo chiedo, faccio solo la presenza perché tanto vengo tutte le domeniche, quindi... È un affezionato, insomma, proprio ogni domenica è qua, ho capito. Senta, ma cosa ne pensa per esempio di questo periodo di guerra in cui riceviamo queste notizie di sofferenze, già non ne avessimo da badare? A Sant'Antonio se riesce a metterci una parola anche lui, perché purtroppo è proprio una grande disfatta, quindi speriamo che ci aiuti Sant'Antonio, va bene? Bene, grazie molte a questi pellegrini. Vedete che la fila è particolarmente consistente, arriva fino all'imbocco di via Orto Botanico, insomma i padovani in ascolto mi capiranno, oltre l'oratorio di San Giorgio, la Scolletta del Santo. Veramente siamo all'ora di punta, come ti dicevo prima, stamattina l'affluenza c'era ma non così numerosa e le persone insomma ora hanno un'altra messa alle 12:15 se tutto va bene, alcuni stanno già uscendo, stanno uscendo dalla messa pontificale presieduta dal Vescovo di Padova, sta iniziando l'uscita dei fedeli che arrivano un po' da tutto il mondo. Grande spiegamento di forze non solo dell'ordine ma soprattutto del volontariato, della protezione civile, del eventuale soccorso sanitario. Ci sono diverse strutture, Croce Rossa, CISOM e appunto il susseguirsi delle celebrazioni. Quell'altra cosa che volevo dirvi magari in conclusione di questo collegamento è che il nostro network sta seguendo in diretta sul canale 14 di Rete Veneta tutte le sante messe e tutte poi alcune piccole celebrazioni, piccole nel senso che durano meno ma non sono meno importanti, all'interno della Basilica, presiedute, officiate dai padri minori conventuali di Sant'Antonio e quindi potete eventualmente seguirle così. Intanto come finestra padovana direi che è tutto, ricordo l'appuntamento, lo ricordo ai padovani, quest'anno la processione che percorrerà Via del Santo, passerà a fianco al Palazzo della Prefettura e della Provincia, poi la zona pedonale di Via Roma e Via Umberto, un pezzettino di Prato della Valle risalirà da Via Luca Belludi, si svolgerà dopo 2 anni di stop e ovviamente la potrete seguire in diretta sui canali del nostro network. Direi che da Padova è tutto, continua questa importantissima giornata per la città appunto cosiddetta del Santo. Grazie davvero Guido e grazie a tutti i colleghi che sono lì, che stanno lavorando, e ha fatto bene Guido a ricordare che insomma, l'attesa processione che era stata bloccata per il Covid torna nel pomeriggio, quindi processione importante, tutti i fedeli si stanno preparando. Ed ora vediamo, perché avete visto nel sagrato tantissimi fedeli che hanno voluto assistere e assisteranno alle prossime messe in Basilica. Tra loro c'è anche Francesco, un padovano che da 70 anni viene a ringraziare Sant'Antonio per una grazia ricevuta quando aveva 10 anni. È il mio Santo Antonio che ho avuto una grazia quando avevo, si pensa lei, 10 anni. Vuole raccontarcela? Mio papà mi ha portato nei colli a Padova e quando eravamo ritornando al Bassanello c'era una volta il treno, che passava il treno, le parlo ancora di 70 anni fa, ecco, e mio papà si è incastrato con la moto, con la moto, ecco, e il pedalino di dietro della moto, che era di ferro, si è attaccato qui ed è venuto fuori da questa parte. L'ha infilzato? Si pensa lei, sono stato all'ospedale a Padova e a Padova mi hanno detto che dovevo
tagliare la gamba. Sa, mio papà e mia mamma mi ha portato qui a Santo in braccio da Vigonza. Ecco. Sono arrivati camminando, quindi? Camminando. Il giorno dopo avevo la visita da un specialista a Noventa Padovana, il dottor Loperfido, che mi ricordo ancora, e si ricordi bene che sono stato mezza giornata dal dottore Loperfido e mi ha fatto delle iniezioni dentro e fuori, da una parte e l'altra, e dopo 10 giorni camminavo. Lei si emoziona ancora raccontando dopo 70 anni? Sì, mi emoziono sì, perché ho sempre in mente quello che ho avuto e quello che ho passato. Ecco. Come si chiama? Francesco. Francesco, grazie davvero per avercelo raccontato. Piacere mio di aver visto e raccontarvi. Questa è la più bella intervista che mi avete fatto e vi ringrazio di cuore. Grazie a lei. Una testimonianza davvero toccante. Noi andiamo avanti ora con la cronaca. Doveva essere una giornata spensierata sulle Dolomiti in moto, invece si è trasformata in una tragedia. Luca Carrera e Patrizia Bisola hanno perso la vita in un incidente stradale. La loro moto si è scontrata contro un camper. Tremendo l'impatto, inutili tentativi di soccorrere i due coniugi di Vidor, 55 anni lui, 56 invece lei, con due figli molto conosciuti nella comunità del quartiere del Piave, due coniugi e i loro due figli. Lui faceva l'agente di commercio, lei aveva lavorato in un'azienda, una coppia affiatata, accomunata dalla passione per le due ruote. L'incidente è avvenuto lungo la strada regionale 348 in località Sanzane nel comune di Feltre. Secondo i primi rilievi condotti dai carabinieri di Belluno, i due trevigiani erano in sella alla loro moto con la quale sarebbero stati in viaggio in direzione Feltre quando avrebbero tamponato un camper. Per il forte colpo la coppia è stata scaraventata a terra e da lì sarebbe stata travolta da un altro mezzo. Purtroppo, nonostante i tentativi di rianimazione per loro, non c'è stato nulla da fare. E ci spostiamo nel veneziano con il femminicidio di Fossalta di Portogruaro. Potrebbero essere i cellulari la chiave di volta sul femminicidio di venerdì scorso. Lorenza Poppo, la cinquantenne di Fossalta di Portogruaro, uccisa dal marito che poi si è tolto a sua volta la vita. Dai cellulari la verità sul femminicidio di Fossalta di Portogruaro con Giuseppe Santarosa, che ha ucciso venerdì scorso la moglie Lorena Puppo e poi si è a sua volta tolto la vita. Non erano mai emersi precedenti legati a denunce e violenze domestiche, ma la guardia notturna di 55 anni che con un cuscino ha soffocato fino a uccidere la moglie di 5 anni più giovane pare con sempre maggiore certezza da parte degli inquirenti ultimamente fosse preda della gelosia. Non è escluso infatti che tra le conversazioni e la messaggistica telefonica si possa trovare qualche motivo di insofferenza o l'esternazione di un sospetto o di uno scontro tra i due. I magistrati, che sentiranno nuovamente la nipote della coppia che ha scoperto i corpi dopo essere stata chiamata dallo zio prima che quest'ultimo si togliesse la vita, attendono dunque di chiarire la verità su questa terribile vicenda, sia con l'analisi dei cellulari della coppia, sia ascoltando anche nuovi testimoni. E parliamo proprio di questo, dei femminicidi che sono avvenuti nel Veneto, una vera e propria strage delle donne. Ne parliamo con Mariangela Zanni, presidente del Centro Veneto Progetto Donna. Buongiorno. Buongiorno. L'abbiamo visto, ne abbiamo parlato, l'abbiamo detto, insomma, una vera e propria strage quella che si sta compiendo nel Veneto, un po' in tutta Italia in realtà, però insomma 3 donne uccise nel giro di pochi giorni nel Veneto, una mattanza. Sì, anche noi come centri antiviolenza siamo molto colpite da questi femminicidi. Sappiamo però anche che il femminicidio è l'unico reato violento tra gli altri omicidi che non accenna a diminuire nel nostro paese, e mentre c'è una diminuzione di tutti gli altri omicidi nel corso degli anni, il femminicidio aumenta. E non ce lo spieghiamo, nel senso che a volte ci sono, come dire, cause come
nell'ultimo femminicidio che avete raccontato, che non erano emerse a livello almeno pubblico o comunque da parte nemmeno dei familiari. Sappiamo però che viviamo in un contesto culturale in cui ancora c'è molta strada da fare, in cui la donna è ancora considerata inferiore all'uomo, e questa è, diciamo, la causa scatenante di tutta la violenza e di tutti i femminicidi che avvengono nel nostro paese. Ecco, noi abbiamo insomma sentito anche, torniamo anche a parlare del duplice femminicidio del Vicentino, dove insomma quest'uomo aveva insomma riportato delle frasi che fanno davvero pensare, come quello insomma che l'uomo non perde mai, insomma una visione distorta, possiamo dirlo, insomma, della relazione, una visione distorta del concetto della donna, insomma. È una visione che a noi sembra distorta, ma che in realtà è molto comune nelle relazioni. Sono relazioni, quelle violente, che cominciano anche, insomma, fin dalle prime note ad essere delineate con il controllo e il possesso, ma che riguardano appunto il contesto culturale in cui viviamo e in cui anche cresciamo. Fin da bambini e da bambine veniamo cresciute attraverso appunto dei messaggi e dei ruoli che come maschi e come femmine ci vengono dati, e ruoli che prevedono sempre appunto la parola forza, coraggio quando si parla di maschile, la parola tenerezza, debolezza quando si parla di femminile. È chiaro che in questo contesto poi, quando entriamo in relazione con l'altra persona, in una relazione intima, vengono a verificarsi questi episodi. Non serve che ci sia violenza fisica, non serve che ci siano minacce, cioè molto spesso anche nei casi che arrivano al centro antiviolenza, violenza psicologica, quindi un continuo sminuire l'autostima e le capacità proprio della donna, sia come madre ma anche come donna, come professionista, come lavoratrice. Quindi dobbiamo tenere tutti e tutte gli occhi aperti, riconoscere questi segnali, ma soprattutto, prima ancora di quello, fare in modo che nelle scuole, a partire appunto dagli anni in cui siamo più piccoli, si cominci a costruire un altro tipo di messaggio, un altro tipo di cultura che metta al centro il rispetto e l'uguaglianza tra uomini e donne. Ecco, lei diceva bisogna riconoscere i segnali, poi ovviamente si capirà qualcosa in più con le indagini dei carabinieri a Fossalta, ne parlavamo prima, di Portogruaro, una coppia che sembrava insomma una coppia normale, fuori dalle mura domestiche, dove ovviamente non si sono mai sentiti litigi, all'interno ovviamente nessuno lo può sapere. Sembra un delitto di impeto, ma cosa può scattare nella mente di un uomo per arrivare a soffocare la moglie con un cuscino in una situazione insomma che sembrava essere una situazione normale, sembrava ovviamente. Sì, infatti ci tengo a precisare che la maggior parte delle donne non parla con nessuno della violenza che sta subendo dentro le mura domestiche, quindi in questo caso l'apparenza potrebbe nascondere una situazione ben diversa, anche solo di violenza psicologica e appunto di quello che si diceva nel servizio, anche di un forte legame insomma, in cui c'era molta gelosia e possesso. Quello che spinge gli uomini, non posso dire cosa ha spinto in quel momento quell'uomo a fare quel gesto, so però che quello che in qualche modo spinge gli uomini a usare violenza è appunto quello che si diceva prima, il fatto che si pensi che la donna con cui si sta, la propria partner, sia una proprietà, che riguardi appunto un potere che l'uomo può agire su quella donna perché le appartiene, perché è la sua donna. E questo è proprio insomma quello che spinge poi tutti gli uomini anche a non accettare le decisioni, la libertà delle donne di appunto lasciare una relazione, quindi il senso di possesso e il fatto che si pensi che quella donna in qualche modo appartenga sia a livello fisico ma anche poi psicologico all'uomo, a chi appunto poi commette il reato. Lei diceva ci sono dei segnali precisi che dovrebbe vedere la donna.
Dovremmo un po' vedere tutti e tutte, le donne sicuramente, insomma anche noi donne possiamo riconoscere alcuni segnali, anche se devo dire che le donne lo sanno quando sono in una situazione di violenza. Quello che non riescono a fare a volte è proprio chiedere aiuto, però per un contesto culturale che molte volte legittima la violenza. I segnali sono appunto quelli della gelosia, il controllo, il fatto che l'uomo voglia sempre sapere qualsiasi cosa rispetto anche ai movimenti, anche il controllo ad esempio del telefono, il controllo delle amicizie e via via sempre nel corso della relazione questo controllo porta poi a un isolamento della donna rispetto sia all'ambito familiare che anche all'ambito delle amicizie. Quello che vediamo anche nei casi che arrivano al centro è che molte donne si sentono sole perché la violenza ha portato a una solitudine, alcune hanno anche addirittura perso il lavoro proprio a causa della violenza perché o il compagno o marito non voleva che il lavoro continuasse oppure perché ci sono state proprio anche degli episodi con i datori di lavoro. Per cui insomma sì. No, dica pure. No, ecco, tutte queste, questi segnali devono essere presi in considerazione anche da chi sta intorno alla coppia e magari consigliare la donna e starle vicino, ecco, non abbandonarla. Secondo lei manca qualcosa anche a livello giudiziario, nel senso che si chiedono provvedimenti di allontanamento? È successo insomma nel caso del femminicidio nel Vicentino, però lui si è avvicinato tanto da uccidere la ex moglie. Lui stava facendo un percorso che è stato interrotto, che cosa manca? Allora, sicuramente manca una formazione del sistema giudiziario sia penale che civile. Questo è emerso anche dalla relazione della Commissione per il femminicidio del Senato che è stata resa pubblica qualche mese fa. Una formazione che permetta di rilevare il rischio che le donne stanno vivendo quando appunto denunciano, querelano il maltrattante e che permette poi di agire con appunto diversi strumenti che possono essere l'allontanamento o altri strumenti appunto di custodia cautelare. E quello che un po' rispetto anche ai percorsi che, per autori di violenza che stanno prendendo piede nel nostro paese negli ultimi anni e che come centri antiviolenza riteniamo in alcuni casi assolutamente utili per alcuni tipi insomma di uomini che decidono di frequentarli. Quello che un po' in questi anni secondo noi è stato non propriamente corretto è stato quello di inserirli a pieno titolo nella rete antiviolenza senza prima verificarne insomma l'efficacia scientifica. Dai dati che abbiamo sappiamo che una gran parte di uomini appunto è recidivo, quindi si parla di un 16%. E anche se ci sembra un dato diciamo basso, stiamo parlando di donne che appunto poi continuano a subire violenze. Un 20% degli uomini che segue i percorsi poi abbandona il percorso, come anche nel caso del femminicidio di Vicenza, e questo appunto non può permetterci di pensare che questi percorsi siano risolutivi. Sono un aiuto, un sostegno, ma che non devono assolutamente servire per ottenere alcun beneficio né in ambito penale né in ambito civile, come purtroppo invece il codice rosso ha introdotto nel 2019, perché permette agli uomini che frequentano un percorso appunto certificato per autori di violenza di avere una sospensiva della pena. Questo per noi è molto pericoloso perché appunto mette in pericolo le donne, l'abbiamo visto, ne abbiamo purtroppo un caso molto lampante e soprattutto perché insomma non coincide anche con i protocolli dei centri per uomini maltrattanti che prevedono che il percorso sia volontario e che quindi non debba essere legato ad alcun tipo di beneficio che l'uomo può avere dal frequentarlo. Ecco, quando una persona come insomma questa persona che era comunque considerata violenta decide di interrompere un percorso, ci dovrebbe essere una segnalazione? Sì, dovrebbe esserci una segnalazione, credo che appunto il centro abbia comunque scritto al giudice che il percorso era stato sospeso, interrotto, e quello che forse insomma è mancato è stato una corretta valutazione del rischio anche del giudice nel tempo successivo alla sospensione della pena.
Poi sappiamo anche che i processi sono lunghissimi, addirittura anche nel caso di Vicenza c'è un procedimento che ancora doveva partire su una querela del 2018 e questo purtroppo lo vediamo insomma anche nei casi che seguiamo al centro antiviolenza. Non possiamo pensare che una donna che denuncia nel 2017 abbia la prima udienza nel 2022. Quella donna in quegli anni che passano tra la denuncia e poi l'udienza è una donna in pericolo e che appunto probabilmente nella maggior parte dei casi insomma fortunatamente non succederà nulla, ma non possiamo permetterci anche solo un femminicidio, per cui ecco sicuramente allora diciamo che non possiamo pensare che tutti gli uomini debbano finire in carcere o che appunto ci sia una stretta di vite su questo tipo di fenomeno. Dobbiamo pensare più in grande e lavorare di più, per esempio, sulla prevenzione e sulla formazione, cosa che non si è fatta in questi anni e che appunto stiamo vedendo poi le conseguenze che, come dicevo all'inizio, il femminicidio, nonostante appunto le politiche pubbliche che sono state messe in atto in questi anni, non è assolutamente diminuito, come pure la violenza sulle donne, quindi forse dobbiamo cambiare passo e agire proprio sulla prevenzione, come da sempre i centri antiviolenza dicono. Ecco, un'ultima domanda proprio su questo, nonostante tutto quello che si sta facendo, nonostante insomma anche tante associazioni lanciano l'appello, le forze dell'ordine, insomma le stanze sicure, si sta facendo insomma parecchio, non tanto, si potrebbe fare sicuramente di più, ma c'è ancora una remora da parte delle donne di denunciare o di esternare quello che accade? Assolutamente, c'è ancora molta vergogna da parte delle donne, ma una vergogna che appunto non deriva dal loro essere vittime, ma da quello che è il rimando nella società. Lo vediamo ad esempio nei media, quando una donna si espone, la maggior parte delle volte viene attaccata con frasi misogine che riguardano il loro corpo, le loro abitudini. Lo vediamo purtroppo anche nei tribunali, quando ad esempio con i processi per violenza sessuale, anche per questo l'Italia è stata pure condannata dalla Corte Europea dei Diritti Umani per non appunto tutelare le vittime in questo senso. Sicuramente le donne hanno più paura e più remore anche per questo, perché non sentono che c'è una comunità che può accoglierle in modo non giudicante e come dire sincero le loro richieste di aiuto. Devo anche dire però che negli ultimi anni i centri antiviolenza hanno registrato, anche a Padova il nostro centro ha registrato un continuo aumento di richieste di aiuto, e questo significa che insomma qualcosa sta cambiando e che sempre più donne invece cominciano insomma a avere fiducia nei centri antiviolenza e nelle istituzioni, e questo è il messaggio che deve passare. Non si deve perdere la fiducia, si deve sempre chiedere aiuto e si può contare sui centri antiviolenza che sono in tutto il nostro territorio della regione. Io la ringrazio, grazie davvero per essere stata qua con noi, perché è uno degli argomenti che continua a far discutere. Purtroppo poi queste 3 morti faranno discutere ancora molto. Grazie davvero. Grazie a voi. Grazie e buon lavoro. Noi ora ci fermiamo, qualche istante di pubblicità e poi torniamo di nuovo in studio. Siamo tornati nuovamente in studio, continuiamo con la cronaca dal Trevigiano. Un'azienda di carpenteria evade $500.000 di IVA e la Guardia di Finanza trevigiana sequestra conti correnti, auto e quote. Ad insospettire le fiamme gialle di Treviso durante un controllo antiriciclaggio in un'attività di Brescia è stato un compenso anomalo di quasi €100.000 che l'amministratrice della società, risultata poi non in regola con i versamenti, si sarebbe attribuita. I finanzieri trevigiani hanno quindi bloccato liquidità bancarie per circa €400.000, oltre a 2 immobili in provincia di Treviso, un'autovettura di media cilindrata e partecipazioni societarie in 2 imprese, anch'esse attive nel settore della carpenteria metallica. Il valore complessivo di quanto sequestrato dunque ha consentito di recuperare integralmente l'ipotizzato profitto del reato. Le indagini avevano preso spunto
soprattutto, come detto prima, dagli accertamenti condotti dalle Fiamme Gialle del gruppo di Treviso, finalizzato a prevenire condotte di riciclaggio. E invece ci spostiamo nel veneziano, perché ieri c'è stato un doppio salvataggio all'ora di pranzo in spiaggia, 2 bagnanti, una italiana ed un'altra straniera, e fortunatamente stanno tutti e 2 bene. Doppio salvataggio sulla spiaggia di Jesolo, entrambi intorno alle 13 ieri, domenica, il primo alla Torretta 11, il secondo poco distante alla Torretta 20. Nel primo episodio una ragazza, che era tra gli ombrelloni, stava per soffocarsi dopo aver bevuto una bevanda con delle palline tipo bubble tea. Dal chiosco poco distante qualcuno ha allertato il bagnino, che si trovava sopra la torretta, il quale è intervenuto praticando alla ragazza la manovra di Heimlich, riuscendo a liberarle le vie respiratorie in attesa dell'arrivo dei sanitari del 118, giunti per gli accertamenti del caso. Il secondo episodio ha riguardato una turista straniera avvistata priva di sensi in mare a circa 100 metri dalla riva. Il bagnino è corso in acqua e l'ha portata in salvo, poi, grazie alle manovre di rianimazione, la bagnante si è fortunatamente ripresa. I soccorritori l'hanno portata via in ambulanza per le cure, considerato anche che la donna cardiopatica era particolarmente a rischio. E questa è un'estate particolare dopo il Covid. Parliamo di cronaca perché si sono susseguite le risse, i tafferugli un po' in tutte le piazze di tutti i comuni e soprattutto nelle zone balneari, dove lo sappiamo anche nella zona di Jesolo, dove ovviamente durante il fine settimana ci sono tantissimi bagnanti. Ne parliamo però un po' di questa situazione con il comandante della polizia locale di Treviso, Andrea Gallo. Buongiorno comandante. Buongiorno, grazie per l'invito. Dunque l'abbiamo visto un po', la cronaca sembra un po' di tutti i giorni, parliamo di risse, tafferugli, l'abbiamo visto nelle varie piazze anche del Trevigiano. L'estate non aiuta, la scuola ovviamente è finita, si radunano questi gruppi di giovani, molte volte sono minorenni ma non sempre, però è una situazione, un fenomeno che sta emergendo in maniera importante, abbiamo detto anche e soprattutto nelle zone poi balneari. Sì, in effetti ha perfettamente ragione, nel senso che soprattutto nelle zone balneari abbiamo verificato anche questa mattina un bollettino di guerra, quello che leggiamo sui giornali dell'ultimo fine settimana, malgrado i colleghi di Jesolo e tutte le forze di polizia stanno veramente approfondendo ogni energia per cercare di garantire la sicurezza a tutti quanti. È una situazione molto difficile che un po' si rispecchia quello che è successo l'anno scorso, quando d'estate i problemi che si erano verificati in alcuni capoluoghi di provincia si portano verso le spiagge, quindi diciamo che questa situazione adesso sta anche coinvolgendo i comuni più piccoli, sto parlando ovviamente anche della provincia di Treviso. Fortunatamente il centro di Treviso ormai da molte settimane che non conosce questi tipi di problemi, diciamo le vere risse si erano registrate a settembre dell'anno scorso e una decina di minorenni sono stati poi identificati nel giro di qualche settimana dal nucleo di polizia giudiziaria del comando e denunciati all'autorità giudiziaria. Ecco, abbiamo, comandante, visto anche qualche rissa tra stranieri, in altri comuni, ovviamente della provincia di Treviso, situazioni che sono comunque difficili anche per le forze dell'ordine da gestire. Soprattutto è difficile prevedere che succedano questi tipi di problemi, per cui per quanto possano le forze di polizia prevenire facendo posti di controllo o comunque andare a intervenire in quelle zone che sono più a rischio, è veramente molto molto difficile riuscire a prevederle e quindi è necessario comunque adottare dei provvedimenti. Leggevo questa mattina sul giornale che il sindaco di Jesolo sta pensando, come credo la scorsa estate, di adottare l'ordinanza contro la somministrazione di alcol. Credo che sia un provvedimento importante e assolutamente giustificato in situazioni così eccezionali che vanno affrontate anche con questi tipi di provvedimenti. Ecco, fra l'altro ne parleremo anche nelle prossime edizioni, perché la questione di Jesolo, lo sappiamo, anche l'anno scorso è stata davvero preoccupante, ne avevamo parlato proprio anche con gli amministratori, situazione difficilissima per Jesolo, dove le risse sono davvero risse importanti, ma anche con ragazzi, anche minorenni feriti, quindi si spera che, anche se purtroppo è ricominciata già, si spera che quest'anno la situazione
possa essere diversa. Parliamo proprio di minori, comandante, perché ne abbiamo parlato sempre, ne parliamo continuamente. Di recente insomma abbiamo visto anche un altro fatto che ha coinvolto un minorenne. Cosa manca, comandante, secondo lei? Sempre fatti di cronaca, non sono tutti così, lo dobbiamo dire, insomma, non certo tutti i ragazzi minorenni sono così, però purtroppo è emerso un fenomeno che forse prima non era così importante. Non era così conosciuto e devo dire che, come abbiamo detto in più occasioni, quelli che mancano in questi casi sono i genitori. Quando vengono convocati in comando per accompagnare i propri figli, i genitori cadono dalle nuvole, quindi si trovano di fronte dei figli che non conoscono fino in fondo. D'altra parte, quello che ci chiediamo anche noi come forze di polizia sono i genitori che non sanno che i propri figli alle 3 di notte stanno in giro per la città o in giro per la spiaggia. Quindi quello che manca è veramente il controllo dei genitori, della famiglia nei confronti dei propri figli che hanno 15-16 anni, quindi sono persone comunque penalmente perseguibili, perché sappiamo che dopo i 14 anni devono e possono rispondere ai reati che commettono, però il grande assente in questo momento, ormai l'abbiamo verificato anche a settembre, quando i genitori convocati non sapevano nulla di quello che avevano commesso i genitori, sono proprio le famiglie, e su questo sicuramente, come ha detto giustamente anche il sindaco Conto, dobbiamo agire a 360 gradi, quindi non servono solo i verbali, le denunce, ma serve una nuova cultura di sicurezza e di rispetto nei confronti della legalità. Comandante, altro fenomeno che sta emergendo è quello degli ecovandali. Si è un po' ridotto con tutte le telecamere insomma sparse un po' in tutto il territorio, però ci sono ancora i furbetti, quelli che insomma tentano di mettere, di lasciare, di gettare i rifiuti dove non è consentito. Sì, più che ecofurbi io li chiamerei, come faccio ormai ultimamente, gli ecodisonesti, perché queste persone li abbiamo trovate attraverso i sistemi di telecamere che abbandonano i rifiuti addirittura alle 3 di notte, alle 4 di notte, pensando di non essere controllati. I sistemi di videosorveglianza funzionano naturalmente 024, abbiamo moltissime telecamere mobili che andiamo a piazzare laddove necessità, perché ovviamente l'ecovandalo cosa fa? Una volta lascia un rifiuto in una via, poi se sa che in quella via ci possono essere delle telecamere, sposta la propria azione in un'altra via. Però noi rincorriamo questi ecodisonesti. Tra l'altro siamo già quasi a metà dei verbali che abbiamo fatto l'anno scorso, quindi probabilmente quest'anno supereremo il numero di verbali che abbiamo fatto l'anno scorso. Sono tutti verbali da 400 euro e spesso i volontari, quando riusciamo, riconsegniamo anzi il pacco, detto così, dei rifiuti all'ecovandalo che lo ha abbandonato. Quindi è una forma molto forte, però devono sapere che le polizie locali, non parlo naturalmente solo di Treviso, ma credo che sia un'azione portata avanti da tutte le forze di polizia locali di tutti i comuni, sono veramente allerta, tant'è che anche a Treviso abbiamo aumentato ulteriormente non solo il numero di telecamere mobili, ma anche il numero di agenti che fanno parte del nucleo antidegrado e che contrastano ogni giorno, perché è una battaglia quotidiana contro questi ecodisonesti che fanno di tutto, però anche noi mettiamo in campo tutte le nostre armi per combattere questo fenomeno. Ecco, comandante, lei diceva stiamo già raggiungendo, se non superando i verbali dell'anno scorso, quindi è aumentato questo fenomeno, sta aumentando? Beh, non solo è aumentato, ma sono aumentati notevolmente anche i nostri controlli, quindi la nostra esperienza ormai, che dura da oltre 3 anni con questo nuovo nucleo, fa in modo che queste persone che lasciano magari delle tracce oppure usano la propria macchina, quindi attraverso la targa si può tranquillamente risalire al proprietario della stessa e quindi all'ecovandalo che ha abbandonato i sacchi, quindi maggiori controlli significa anche un maggior numero di verbali. Ecco, ci sono delle zone, comandante, che sono considerate maggiormente a rischio? Purtroppo no, nel senso che l'eco disonesto adotta anche questa stratagemma, quindi cambia sempre la zona, per cui è un po' a macchia di leopardo, ed è questa una delle difficoltà che abbiamo come polizia locale. Però ripeto, dove ci sono maggior numero di abbandoni, lì piazziamo la telecamera, che naturalmente riesce spesso anche di notte a intravedere la targa, e da lì partono poi le indagini. Non c'è un identikit dell'ecovandalo, cioè una persona, non so, che ha qualche particolare, magari non lavora o...
No, guardi, abbiamo un identikit che raggruppa tutta una serie di persone, che va dal pensionato alla persona che ha anche un buon lavoro, quindi non è questione di soldi, perché spesso hanno anche l'apertura di una posizione con l'azienda che fa la raccolta dei rifiuti, per cui l'identikit non è possibile tracciarlo, perché, ripeto, siamo di fronte a una serie sempre diversa di persone che abbandonano i rifiuti, quindi ci troviamo veramente di fronte a una varietà totale di ecovandali. Quante forze mettete in campo per cercare di sorvegliare il territorio? Ma guardi, in generale comunque tutti gli agenti di polizia locale, quando pattugliano il territorio, hanno un occhio di riguardo all'abbandono dei rifiuti. In modo particolare abbiamo 3 persone che lavorano ogni giorno in borghese, con auto in borghese, e anche naturalmente in collaborazione con i cittadini, perché molte notizie noi le riceviamo anche dai cittadini, quindi è importantissima la collaborazione con i cittadini. Tra l'altro l'applicazione App Treviso Sicura raccoglie almeno una decina di segnalazioni a settimana di cittadini che segnalano l'ubicazione dei rifiuti, e anche a volte quando si instaura anche un clima di fiducia tra noi e il cittadino, ci danno anche delle indicazioni molto importanti su chi abbandona i rifiuti, vuoi il numero di targa, anche il colore del veicolo, oppure una descrizione dell'ecovandalo, che spesso si avvicina al cestino a piedi, quindi senza utilizzare un mezzo che sia rintracciabile. Ecco, comandante, vogliamo ricordare che cosa rischia se viene pizzicato un ecovandalo? Beh, noi applichiamo il regolamento comunale che ha incrementato circa 2 anni fa le sanzioni, quindi 400 euro. Naturalmente se si tratta di una ditta, quindi di un'azienda o di un professionista, siamo in ambito penale, quindi scattano tutta una serie di sanzioni con la notizia inviata alla Procura della Repubblica. Comandante, la ringrazio davvero. Grazie a voi e buon lavoro e buona giornata. Grazie anche a lei, buon lavoro. Noi andiamo avanti, parliamo anche del nuovo bollettino regionale del Covid, perché sono 605 i nuovi contagi Covid registrati in Veneto nelle ultime 24 ore, dato molto contenuto rispetto agli ultimi giorni. Ieri erano 1592, che risente però, come tutti i lunedì, della minore attività di tracciamento durante la giornata festiva. Si conta anche un decesso che porta dunque il dato totale delle vittime dall'inizio dell'epidemia a 14.739. Sono invece 1.773.798 le infezioni dall'inizio della crisi sanitaria. Sale ancora il numero degli attuali invece positivi, che sono 28.748 con un più 630, mentre è pressoché stabile la situazione negli ospedali, con 434 ricoverati in area non critica, meno 4, e 25, stesso dato di ieri, in terapia intensiva. Ed ora parliamo invece delle materie prime, dei prezzi delle materie prime, che sono destinati a salire anche a causa delle tensioni internazionali, ma dagli esercenti arriva un nuovo preoccupante allarme. Sentiamo quale. Il prossimo problema, e che sta già avvenendo, non è solo quello dell'aumento dei prezzi di cui siamo tutti al corrente e che lo vediamo al bancone del negozio, ma purtroppo mancherà proprio il prodotto, mancherà la materia prima. Come se gli aumenti dei prezzi delle materie prime non bastassero, si parla del 40-50% in più rispetto alla fine del 2021 per il latte alla stalla e di percentuali ancora più elevate per altri prodotti. Ora dal gruppo dei dettaglianti alimentari arriva un nuovo allarme. Rischiano di mancare sui banchi dei negozi alcune materie prime e i segnali sono già comparsi. E già adesso ci troviamo con dei produttori che stanno tagliando gli ordini. Questa è la realtà di queste settimane e che si peggiorerà e acuirà nelle prossime settimane. Che prodotti rischiano di mancare nel breve termine? Sicuramente i caseari, perché abbiamo una cronica mancanza di latte. Assieme a questo sembra, e queste sono voci molto concrete, addirittura il mondo della carne. E così sembra anche altri prodotti alimentari. Il motivo di quanto sta succedendo, Zanchetta lo riconduce ad un processo iniziato molti anni fa e legato alla globalizzazione. L'Italia ha delle aree produttive che sono insufficienti per tutta la popolazione, quindi siamo in un certo senso anche costretti a comprare alcuni beni alimentari dall'estero. Ma ben sapendo questo, anziché aiutare i giovani a inserirsi, anziché aiutare le aziende che nel mondo agricolo hanno avuto veramente grandi difficoltà, siamo andati invece a
da aiutare, per modo di dire, tutta quella globalizzazione che ci ha fatto importare dall'estero una massa enorme di prodotti che adesso non arrivano più. Dunque abbiamo parlato dell'aumento delle materie prime, ma anche l'aumento del carburante e la carenza di personale. Sono questi problemi con i quali devono fare i conti gli autotrasportatori, ma c'è una nota positiva: cresce il numero di donne al volante dei mezzi pesanti. Il taglio delle accise sulla benzina è stata una boccata d'ossigeno per gli autotrasportatori, ma per la categoria la situazione a fronte dei continui aumenti del carburante rimane molto complicata. Se parliamo di luglio dell'anno scorso eravamo su €1, €1 e qualcosa, adesso siamo a €2. €2 significa €1 al litro in più. Un camion può portare fino a 12 ettolitri di gasolio, quindi sono €1.200 in più a pieno. Per gli autotrasportatori rischia di esserci un'unica soluzione. Non c'è altro sistema che fa ricadere sul cliente, cioè chiedere degli aumenti finché il cliente li sostiene, anche lui li ribalterà a sua volta. Nel nord-est la gran parte delle ditte di piccole e medie dimensioni, al momento nessuna si è fermata, specifica Vendrame, ma alcune sono state costrette a rivedere la propria attività. Nessuno si è fermato, certamente ci sono stati dei no che prima non c'erano. Tanti hanno lasciato quei carichi che non si poteva più trasportare, quei ritorni, quelle cose che ti imponevano un prezzo troppo basso, erano rimasti là. A questo si aggiunge la difficoltà di reperire camionisti, soprattutto per i trasporti specializzati come per le persone o a temperature controllate, che richiedono patenti costose e corsi di formazione. E così una risposta alla carenza di conducenti di mezzi pesanti arriva dal mondo femminile. Le donne sopra i tir, sopra i camion grandi. Ce ne sono, dove comincia una, ne vedi che cominciano diverse. E ho visto fare lavori pesanti sopra il camion. Vacanze ostacolate dal caro benzina, lo abbiamo chiesto ai cittadini. Aumentano i costi della benzina, aumentano i costi di bollette e materie prime, ma tutto questo in che modo andrà a inficiare sulla scelta dei bassanesi per quello che riguarda le vacanze? Insomma, si partirà lo stesso, si andrà lontano o si preferirà magari una estate ecosostenibile a piedi o in bicicletta qui nel territorio? Lo scopriamo insieme. Io sono qua a piedi da Braganze per non usare l'auto. E quindi io il mio lavoro lo faccio. Quindi vacanze green? Ma non lo so, non ancora deciso proprio, però può essere anche. Ci si va con moderazione, magari a piedi e in montagna comunque. Guardi, io parlo da cassa integrato, quindi penso che sarà difficile andare in ferie, però vedo che tutti quanti cercano di andarci. La vacanza è la cosa che si deve fare. Dopo anni di passione è giusto andare in vacanza. Bicicletta, vado in piscina. Si va in vacanza dove si deve andare. Con una crisi che sicuramente non sarà breve, dovremmo un attimo pensare che forse conviene fare un po' di economia e di pensarci prima di fare una cosa del genere. Bene, cambiamo anche argomento perché vi presento subito l'ospite che ci ha raggiunto qua in studio, Marina Damini, Presidente dei diritti del malato dell'ospedale di Treviso. Buongiorno. Buongiorno. Allora, prima di parlare con la Presidente, vi farei vedere il servizio, un'iniziativa importante che c'è stata ieri a Piavon Oderzo, il Festival della Bellezza, durante il quale sono state presentate nuove tecniche sanitarie, ma anche quelle terapie che aiutano le donne che sono malate di cancro a sentirsi più belle anche durante la lotta proprio al tumore al seno. Vediamo. Una giornata dedicata alla bellezza per coccolarsi, prendersi cura di se stesse, ritrovare la propria femminilità nonostante la malattia. È la giornata organizzata dall'Associazione Amiche per la Pelle, perché la cura del tumore al seno passa attraverso le terapie e gli interventi, senza dimenticare però il bisogno di sentirsi donne, di sentirsi belle. In questo ritorno alla vita assume un ruolo fondamentale una nuova tappa nel percorso di ricostruzione del seno.
presentiamo la prima protesi al mondo di capezzolo e l'Italia e la Francia hanno fatto i primi casi al mondo. Questi primi casi, io personalmente ho fatto i 12 casi italiani, i risultati sono stati, devo dire, strepitosi perché è un intervento velocissimo che ridà per la prima volta la proiezione del capezzolo alle donne che hanno subito la mastectomia. L'importanza di questa protesi nel sorriso e nelle parole di Cristina, che ha vinto la sua battaglia contro la malattia. Mi ha fatto la ricostruzione, però ero senza il capezzolo. Quest'anno il dottore ha proposto la ricostruzione, dove io ho accettato e adesso sono finalmente felice. È stato ritrovarmi di nuovo perché mancava un pezzo di me, posso finalmente mettere delle magliette, una canottiera ed essere finalmente completa, insomma. Alla giornata ha preso parte un amico e sostenitore dell'associazione, l'attore e presentatore Flavio Insinna. C'è un concetto fondamentale: chi sta male deve essere curato, chi sta male deve essere aiutato e sostenuto a ritrovare poi anche la piacevolezza della vita, con appunto la scienza e anche l'estetica. Perché c'è la salute, c'è l'estetica, c'è da consentire alle persone di tornare anche a sentirsi, ci capiamo, belli, cioè tornare alla vita. Presidente, insomma un'altra tappa importante questa per le donne, rivedersi donne, rivedersi femminili, insomma dopo aver subito insomma un intervento, insomma noi abbiamo sentito, le abbiamo sentite ieri, insomma interventi dicono mi hanno tolto una parte di me. Che effetto fa? Intanto vederle sorridere, perché insomma le abbiamo viste sorridere tutto il pomeriggio. È vero, oltretutto cioè, io che purtroppo ne ho viste tante, ho parlato con tante, le ho seguite da vicino e so quanto importante è anche il fatto di non rivedersi più se stesse. Per quanto che ci sia una buona volontà, per quanto che ci sia un'assistenza da parte della famiglia, perché questa è importantissima, non c'è solo l'assistenza da parte dell'istituzione, deve essere anche la famiglia che si prende carico di questa problematica, sicché riprendere il controllo di se stessa, rendersi conto che non è una mutilata, di conseguenza, perché è una mutilazione, di conseguenza riprendere in mano se stessa in tutta la sua totalità del corpo di donna è una cosa meravigliosa, che bisogna fare. Ecco, abbiamo visto 12 donne hanno già avuto insomma, questo trapianto di capezzolo, lo ricordiamo insomma, che è una novità a livello mondiale, sì, e questa sarà insomma, è una cosa importantissima, sì, per le donne che iniziano questo percorso, per le donne che invece insomma, come ci dicevano non riuscivano neanche a mettersi le magliette, adesso insomma, ritornano a quella normalità che gli era stata tolta. Certo, io tante volte ho sentito delle donne che parlavano con noi e mi raccontavano che non avevano il coraggio di togliersi la canottiera quando andavano a farsi il bagno, perché dovevano guardarsi allo specchio. Ecco, fra l'altro abbiamo visto anche, l'abbiamo visto nel servizio, che c'era anche un punto che lo chiamano di coccole bellezza, proprio per ridare la fiducia, i massaggi, il trucco, quella femminilità che pensano di aver perso, che però non hanno perso. Sì, questo è vero, però come le ripeto, queste sono tutte cose meravigliose, però tutto quello che è attorno alla donna che ha avuto un problema deve essere coinvolto, cioè il fatto di sentirsi di nuovo donna deve ricostruirlo dentro di sé, ma deve anche qualcuno, deve cominciare a spiegare che lei è comunque la donna di prima. Certo. Basta solo un po' di aiuto in tante cose, ma donna è e donna rimane. Certo. E questo è particolarmente importante per una mamma. Vero questo. Senta, parliamo invece dello sportello, del Comitato per i diritti del malato. Per il diritto del malato, sì, all'ospedale di Treviso, dopo 2 anni difficilissimi di pandemia, insomma non si poteva ovviamente attivare questo sportello.
l'attività è ricominciata. Esatto, con tanta difficoltà, cioè nel senso che il nostro è uno sportello che ha una storia. Siamo partiti nel 1985 con Don Giuseppe Geremia, che era il fondatore assieme ad un gruppo di volontari proprio di questo sportello, perché ne ravvedeva la necessità. Dopo tanti anni ormai Don Giuseppe anche lui in questo momento è ospite della Casa del Clero, però noi come suoi collaboratori abbiamo cercato di andare avanti e di crederci, anche perché lui ci ha insegnato tanto, cioè ci ha insegnato che la prima cosa è il rispetto della persona e di conseguenza per noi è una cosa importantissima. Il fatto che la persona ha diritto alla salute e deve essere rispettata in tutto quello che è la sua panoramica di salute. Noi siamo ripartiti dopo 2 anni che non siamo mai stati fermi per la verità, perché non avevamo l'accesso in ospedale, però proprio perché sappiamo qual è la necessità delle persone, hanno bisogno di sapere da noi cosa fare, dove andare, abbiamo messo a disposizione i nostri numeri del telefono. E questo lo sapeva sia il centralino dell'ospedale che anche l'URP, perché se qualcuno ci cercava, loro avevano i nostri numeri del telefono per raggiungerci. Abbiamo, specialmente nel periodo delle vaccinazioni, credo che sia stata veramente una cosa incredibile, perché avevamo telefonate a tutte le ore. La gente era veramente, non sapeva, era confusa, non sapeva queste vaccinazioni, le facciamo, non le facciamo. Specialmente abbiamo avuto tante telefonate da persone disabili che non sapevano come comportarsi, da persone che avevano delle diagnosi ben precise, che volevano sapere dagli specialisti se era giusto o no che dovessero farle. Ecco, quindi si rivolgono allo sportello del malato. Sì. Quante persone mediamente sentite? Guardi, nel periodo del lockdown credo che le telefonate giornaliere sicuramente arrivavano da 5 a 7 telefonate, ma solo per chiedere le informazioni, senza pensare a quello che dovevi fermarti effettivamente per dare delle risposte che non erano solo delle informazioni, ma anche come muoversi. È stato un periodo folle, noi non abbiamo mai lavorato tanto come sul periodo del lockdown, mentre invece adesso appunto martedì abbiamo riaperto e adesso ripartiamo con un po' di calma, di cautela. Adesso per esempio le problematiche più importanti che in questo momento ci stanno arrivando, credo che non sia una novità, il problema delle liste d'attesa, quali sono le specialistiche che è molto più difficile raggiungere, tipo la visita cardiologica, l'esame a livello radiologico, i vari esami a livello radiologico. Ecco, ma cos'è che vengono da voi e che cos'è che vi chiedono per quanto riguarda le liste d'attesa? Allora, per ciò che riguarda le liste d'attesa, loro ci fanno la segnalazione dei tempi. Allora, il medico scrive che c'è un tempo da rispettare. E questo tempo da rispettare ovviamente ultimamente, e lo sappiamo benissimo, non viene rispettato. Di conseguenza una persona che deve fare per esempio un'ecografia che deve essere fatta nell'arco di 2 o 3 mesi, succede che si ritrova al 3° mese e non ha ancora fatto l'ecografia. Ecco che arrivano da noi e si dicono: com'è questa faccenda? Io devo fare un esame perché devo fare una visita, di conseguenza lo specialista quando arrivo mi chiede gli esiti degli esami che ho fatto, ma io non li ho ancora perché non sono riuscito a fare l'indagine radiologica. Di conseguenza noi ci attiviamo e da questo lato abbiamo anche tanta collaborazione da parte dell'USL, questo lo possiamo dire senza nessuna problematica, cioè non è che troviamo dei muri o delle porte chiuse, cerchiamo di collaborare, capiamo benissimo le criticità di questo momento, il personale è poco. Di conseguenza abbiamo una sanità che in questo periodo ha fatto vedere tutte le criticità possibili e immaginabili. Di conseguenza da una parte vediamo la necessità assoluta di dare delle risposte, dall'altra vediamo anche le problematiche da parte dell'ospedale, sicché
cerchiamo di andare incontro all'uno e all'altro e dando delle risposte prima di tutto al cittadino, perché per noi l'importante è il cittadino e la persona con i suoi bisogni. Certo, quindi una persona che vuole venire, che vuole parlare con voi, lo può fare da che ora? Tranquillamente, noi siamo là ogni martedì dalle 16 alle 18 e le persone possono venire, possono telefonare. Il nostro numero del telefono è il 0422 322 589, è il numero interno del nostro comitato. Le persone possono venire da noi per presentare i loro problemi, oppure possono telefonarci. Dopo, ecco, c'è una cosa che noi abbiamo cercato di tenere veramente sotto controllo, specialmente nel periodo del lockdown, ma adesso lo stiamo portando avanti ancora. Sì. La possibilità di essere, possiamo definirci delle sentinelle, è una parola abbastanza importante. Quello che succede all'interno dei reparti, i rapporti che ci sono tra medici, infermieri, famiglia. Siamo stati coinvolti moltissimo durante il periodo del lockdown. Ecco, quali sono le problematiche che sono emerse maggiormente durante quel periodo? Allora, durante quel periodo c'era il problema che la gente non riusciva a vedere i loro cari. E su questo loro non si davano delle risposte e difficilmente riuscivano anche ad accettare le risposte che venivano date dall'azienda, perché per loro era importante vedere il proprio caro, il proprio familiare, sicché il fatto che non potevano vederlo, che non potevano sentirlo, per loro è diventato veramente una cosa tragica, specialmente quando c'erano delle persone con dei problemi molto importanti. Di conseguenza in questi casi, anche quando si trattava magari di ammalati terminali o così, noi siamo intervenuti più di qualche volta e siamo anche riusciti ad avere veramente un dialogo per poter andare incontro a queste persone. Adesso per esempio non è che tutto si è risolto, ancora ci sono delle regole da rispettare. Di conseguenza anche queste regole non sono ancora accettate, anche perché faccio un esempio, una persona entra in ospedale, così, esempio in un reparto quale la medicina, e il giorno dopo fanno i tamponi e trovano una persona che è positiva, ovviamente tutta quella sala deve essere bloccata, ma questo diventa difficile per il familiare che entra e vuol vedere il suo familiare. Ecco che anche là bisogna vedere come si può fare, come si può mediare, cioè noi questo l'abbiamo sempre fatto. Tutto durante il lockdown abbiamo proprio cercato di essere molto presenti, nonostante che lo facevamo da casa nostra. Certo. Dalle nostre abitazioni, però. Il fatto di essere tornati, insomma, dopo 2 anni, qual è stata la prima? Guardi. E che cos'è che chiedono adesso maggiormente i cittadini? Allora, martedì ero di turno io. E le telefonate principali sono state intanto prima per chiedere se effettivamente c'eravamo, se potevano rivolgersi a noi, se lo sportello era aperto. E una volta che abbiamo risposto che ci siamo, ecco che già sappiamo che da domani avremo già delle persone che arrivano perché hanno chiesto aiuto. Dopo siamo tornati al solito problema che quando c'è un caso positivo all'interno del reparto ci sono delle limitazioni, ma molto sempre difficile da spiegare questo, perché loro dicono ma come? Adesso noi possiamo entrare in ospedale, non vedo perché dobbiamo star fuori. Ecco che allora parte sempre il solito problema. Dopo c'è il discorso della mancanza di personale e anche questo te lo chiedono, non c'è personale. Oltretutto noi come comitato non rispondiamo solo per l'ospedale, rispondiamo per le case di riposo e anche per il territorio. Com'è la situazione nelle case di riposo? Nelle case di riposo c'è mancanza di personale. Come un po' dappertutto. Bravissima. E questo diventa un problema molto importante, perché effettivamente i nostri cari, quando sono all'interno della casa di riposo, se non hanno il personale, cos'è che noi possiamo dire? Com'è l'assistenza? E qua la coperta diventa corta, sia da una parte che dall'altra. Di conseguenza questo veramente... Ecco, una volta che quindi il cittadino viene da voi, vi spiega qual è la problematica, voi come
interagito e poi con l'azienda? Allora, noi abbiamo un contatto diretto con la direzione, ci vediamo ogni volta che ci sono dei problemi importanti. Se ci sono dei problemi che possiamo risolvere con i coordinatori dei reparti, ci arrangiamo direttamente, contattiamo i coordinatori dei reparti e risolviamo i problemi possibili. Se invece è un problema che va oltre il coordinatore, perché magari coinvolge un medico o l'organizzazione in generale, noi abbiamo dei contatti, ma che sono direttamente col dottor Benazzi. Abbiamo delle riunioni con lui, degli incontri, noi esponiamo tutto quello che dobbiamo dire sulle varie problematiche importanti, perché di solito quando arriviamo dal dottor Benazzi devono essere anche delle... Certo. Perché insomma lui non è che ha sempre la disponibilità, di la verità ce l'ha, nel senso che ce l'ha da sempre, però sappiamo benissimo che dobbiamo anche rispettare i suoi impegni. Di conseguenza noi abbiamo degli interlocutori diretti sia da parte del personale, in quanto i coordinatori sono sempre a disposizione, sia da parte del DG, del direttore generale. Ecco, rimaniamo anche in ambito sanitario, perché quello che sta emergendo in questo periodo è la carenza delle donazioni di sangue, una delle problematiche purtroppo che si ripete ogni estate. Probabilmente in questo periodo, dopo la pandemia, questo problema si sente maggiormente, quindi continuano a calare le donazioni anche un po' in tutte le province. Noi parliamo adesso della provincia di Venezia, e dal personale sanitario arriva l'allarme per i problemi che questa carenza potrebbe determinare proprio nei prossimi mesi. Vediamo. In questo momento, i primi 5 mesi, abbiamo un segno, non dico fortemente, ma brutto, 4,8% fino a maggio di donazioni in calo, e abbiamo bisogno che ci aiutate. Sono quasi 900 in meno le donazioni di sangue registrate in provincia di Venezia nei primi 5 mesi dell'anno rispetto allo stesso periodo del 2021. Un calo che si aggiunge a quelli registrati da inizio pandemia e che creerà diversi problemi a livello sanitario quest'estate, stagione in cui tradizionalmente si assiste ad un'ulteriore diminuzione delle donazioni. La situazione è abbastanza seria, anche se il sistema sangue regionale regge. Il messaggio che volevo dare io è che in Italia il 2% della popolazione dona il sangue per sostenere il restante 98%. Se in provincia il calo di donazioni di sangue nei primi 5 mesi dell'anno è stato del 4,8%, le cose vanno leggermente meglio nel territorio comunale di Venezia, con meno 22 donazioni, pari ad un meno 1,1%. Ancora troppo poco. Serve sangue, bisogna aumentare il numero dei donatori e il numero di donazioni di ciascuno dalla media attuale di 1,7 a quella di 2 all'anno. Abbiamo delle partnership per quanto riguarda l'incremento delle donazioni di sangue, fra cui la Reyer Basket. Per quanto riguarda poi le scuole, stiamo continuando con i nostri progetti per far sì e sensibilizzare tutti i ragazzi delle scuole dalle medie elementari alle superiori. E domani sarà proprio la giornata mondiale del donatore del sangue. Proprio in vista di quella data, Fidas Vicenza fa il punto della situazione, lancia un appello alle istituzioni. Serve un sistema sanitario efficiente, altrimenti la raccolta di plasma viene vanificata. Il sangue è vita, ma non è una risorsa infinita. È Fidas a lanciare il messaggio in vista della giornata mondiale del donatore. Il sangue è fondamentale perché funzioni il motore della macchina sanitaria. Nel 2022 a giugno in provincia di Vicenza sono state raccolte 11.768 sacche di plasma, 1.360 in meno rispetto al primo semestre dell'anno scorso. Un calo del 10% che va assolutamente affrontato partendo dalle fondamenta del sistema. Una grave flessione, devo dire, infatti siamo molto preoccupati, sono molto preoccupato di questo perché abbiamo vissuto 2 anni di pandemia dove è andato tutto meravigliosamente bene, dove abbiamo donato anche di più rispetto a quello che avevamo fatto in precedenza, in epoca pre-Covid. Adesso improvvisamente 2022 si è aperto così, vuoi per situazioni legate a uno strascico ancora di Covid-19, vuoi per il fatto che magari ci sia anche un po' una disaffezione nei donatori stessi alla donazione del sangue.
sangue, e quindi siamo qui che lavoriamo proprio per cercare di dare linfa e di dare energia per andare a rimotivare queste persone. Insomma, il dono è fondamentale, prezioso, e il dono di sangue è vita. Ma la sanità veneta deve essere efficiente. Se non ci sono medici, infermieri e strutture, il valore del dono viene vanificato e la raccolta di plasma diventa un'occasione persa. Noi sì, vogliamo fare e siamo in grado di dare un volontariato professionale. Lo richiediamo altrettanto alla sanità regionale, ci deve dare una mano in questa cosa. Perché? Perché se noi facciamo tanti sforzi per portare i donatori di sangue a donare, se noi facciamo tanti sforzi per attivarci e portare nuovi donatori, se poi abbiamo delle criticità nei centri trasfusionali, nelle strutture, nella mancanza di medici, nella mancanza di personale paramedico, lo sforzo che noi facciamo non serve più a nulla. Fides Vicenza ha un esercito di più di 1000 volontari e di 20.000 donatori di sangue che marciano verso il futuro. Ma il futuro sono i giovani, serve un ricambio generazionale e allora, mai come oggi, è fondamentale rispondere a questo appello. Faccio un appello veramente di cuore a tutti, andiamo a donare perché c'è bisogno, siamo in carenza sangue, c'è la necessità di andare ad aumentare quelle che sono le donazioni, anche donazioni di plasma. Se tutti quanti facciamo la nostra piccola parte e andiamo a fare una donazione in più rispetto a quella che magari facciamo abitualmente, allora possiamo ritornare a ricavalcare l'onda di dare soddisfazione prima di tutto a noi stessi che doniamo questa cosa, ma soprattutto i pazienti, perché sono loro che lì aspettano noi e se noi non ci siamo, loro non possono fare niente. Una notizia di cronaca appena giunta in redazione: è stato individuato in un canale nei pressi dello sbocco sul Piave un corpo. Sul posto sono intervenuti i carabinieri. È stato recuperato questa mattina ad Eraclea. A lanciare l'allarme è stata una persona che stava transitando con il suo barchino nel corso d'acqua intorno alle 7 del mattino. Sul posto, nel punto in cui il canale sfocia nel fiume Piave, sono arrivati i carabinieri di Eraclea. I vigili del fuoco si sono occupati del recupero della salma. L'identità della persona morta al momento non è nota. Si tratta, in base ai primi accertamenti, di un uomo di età parente tra i 60 e i 70 anni. Sul corpo non sono stati rilevati segni di violenza. I carabinieri hanno avviato le indagini per ricostruire l'accaduto. Per il momento tutte le ipotesi sono aperte. Presidente, torniamo a parlare dello sportello. Quali sono le iniziative e i progetti per il futuro? Allora, noi adesso intanto abbiamo proprio fatto una richiesta ben precisa al nostro direttore generale di avere anche un quadro di quello che succede all'interno, cioè il rapporto che c'è tra l'ULSS, la Regione e le case di riposo per gli inserimenti nelle strutture dei nostri anziani. Perché per noi è anche importante tante procedure che in questo periodo col lockdown per tanti motivi si sono un po' fermate, sono riprese. Noi vogliamo avere proprio una panoramica, cioè di fatto cosa deve fare una persona nel momento che deve entrare in casa di riposo, come si deve muovere. E questo sicuramente noi abbiamo l'aiuto delle assistenti sociali che ci danno una mano, però dopo succede che per tanti motivi, a tutt'oggi, questo è il grave. Le 3 ULSS non sono una, cioè le modalità di accesso che ci sono nell'ex ULSS 7, ULSS 8 e ULSS 9 continuano ad essere diverse. Di conseguenza noi ci troviamo con delle persone che ci chiedono il perché. Perché a Montebelluna mia mamma io sono riuscita, a Treviso no? Cioè queste sono le problematiche che noi dobbiamo affrontare. Allora, la gente si rivolge a noi e ci chiede, ma spiegatemi come mai succedono queste cose. Noi ovviamente non è che siamo in grado di dare delle risposte se non interloquendo con chi di dovere. E questa è una richiesta che abbiamo fatto proprio al direttore generale e che sappiamo si sta già muovendo per darci proprio delle linee guida, cioè per vedere un attimo quello che si può fare, anche perché di fatto non è solo lui che deve rispondere, è la Regione. Perché, ecco, e questo è uno dei primi obiettivi. Il secondo obiettivo, cioè che ci siamo proprio posti, è quello di avere un dialogo
abbastanza continuo con tutti i coordinatori dei reparti per vedere come funzionano le cose. E questo abbiamo la promessa del dottor Benazzi che sicuramente avverrà. E di conseguenza stabiliremo proprio dei contatti periodici per capire e risolvere assieme tante problematiche, perché ci sono, cioè il discorso che non c'è il personale, il discorso, cioè certo. La gente quando viene da noi, anche perché di solito, questo noi lo facciamo da sempre, non è che noi portiamo solo le problematiche, noi siamo tutti ex ospedalieri, di conseguenza siamo anche tante volte in grado di dare dei consigli, certo. Di dire qual è il nostro punto di vista, ma anche perché a parte la competenza che abbiamo un po' tutti, sia dal punto sociale che dal punto di vista sanitario, cioè non è che noi ci fermiamo, noi chiediamo, certo. Cioè se noi vogliamo sapere qualcosa, come muoversi per un determinato servizio, noi contattiamo anche gli ospedali, tante volte io ho contattato il Niguarda, ho contattato altri ospedali per vedere come si muovono loro per dare delle risposte per determinati servizi. Questo lo facciamo sistematicamente. Poi abbiamo tutte le problematiche che dobbiamo ovviamente affrontare per ordine per la mancanza di medici di base. Certo. Di conseguenza le persone arrivano da noi e mi dicono: io abito in questo comune e devo fare tantissimi chilometri per raggiungere il medico di base che certo. Dovrei contattare perché abita distante. Perché la problematica dei medici di base è una nota. Problematica importante, specialmente certo. per gli anziani, ma non solo per gli anziani, anche per i giovani, perché quando cominciano a dire io devo chiedere mezza giornata per andare dal dottore e in questa mezza giornata devo anche tener conto che devo fare la strada, che devo, cioè sono delle cose certo. Importanti e sappiamo anche che non sono risposte che avremo domani. Certo, certo. Ne abbiamo parlato purtroppo tante volte della carenza dei medici di base che insomma si spera possa risolversi. Sì, ma anche perché cioè, quello che noi certo. Continuiamo a ribadire non è una cosa che sappiamo da oggi, cioè è una mancata programmazione che andiamo indietro nei certo. Tempi e questo è il risultato. Certo. Io la ringrazio davvero per essere stata con noi. Ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, poi torniamo in studio con altri servizi. Vi ricordo dalle 14 la maratona elettorale. Va bene. Cooperativa Agricola Volpago. Da noi trovi la carne fresca di prima qualità, genuina e salutare per il tuo benessere. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa e Trebaseleghe. Bentrovati al meteo. La tendenza per l'inizio della settimana ci dice che l'anticiclone africano proteggerà ancora il nostro territorio. Vediamo il dettaglio di lunedì 13 giugno. Sul Veneto permangono condizioni di tempo stabile con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso. Possibili maggiori annuvolamenti sulle zone montane a partire dal pomeriggio, associati qui a locali acquazzoni. Temperature sempre stazionarie e calde, minime tra 16 e 20 gradi, massime tra i 26 e i 33 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui cielo sereno o poco nuvoloso. In giornata caldo afoso in pianura, mentre sui monti avremo rovesci e locali temporali. Temperature minime tra 17 e 21 gradi, massime sui 29-31 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove prevarrà il sole, ma il transito di un fronte da nord favorirà lo sviluppo di qualche temporale pomeridiano. Temperature minime intorno ai 15-16 gradi, massime invece sui 30-31 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Cooperativa Agricola Volpago. Da noi trovi la carne fresca di prima qualità, genuina e salutare per il tuo benessere. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa e Trebaseleghe.
Siamo tornati nuovamente in studio per l'ultima parte di questa diretta, perché vi ricordo che dalle 14 ci sarà la maratona elettorale con tutti i vincitori, i vinti, le parole insomma dei nuovi sindaci. Però vi presento intanto l'ospite che è arrivato, che ci ha raggiunto qua in studio, che è Sergio Povegliano, titolare insomma dell'agenzia storica, Agenzia Immobiliare di Treviso. Buongiorno. Buongiorno a lei. E prima abbiamo parlato nuovi sindaci, gli scrutini iniziano alle 14, ma ci sono già dei sindaci eletti, quelli che hanno raggiunto il 40% del quorum, come il sindaco di Segusino Gloria Paolone, che è stata riconfermata. Sindaco, buongiorno. Buongiorno a voi. Intanto complimenti, sindaco. Grazie, ovviamente per scaramanzia attendiamo lo scrutinio di oggi pomeriggio. Sì, anche se insomma diciamo è il nuovo sindaco. Sì, no, siamo contenti, ecco. No, siamo molto contenti dell'affluenza, sicuramente una delle più alte in provincia di Treviso e anche di Belluno mi pare, quindi siamo contenti che i cittadini abbiano risposto bene, anche perché di questi tempi si vedono veramente dei dati di affluenza un po' scoraggianti, ecco, per chi come noi, insomma come me, come i colleghi sindaci e anche gli amministratori in generale, ecco, si mette a disposizione anche della comunità, e poi vedere certi risultati o un po' di disinteresse, ecco, è sempre dispiace questa distanza tra cittadini e istituzioni. La soddisfazione però di aver raggiunto il 40% subito. Sì, il 40% abbiamo raggiunto ancora alle 19, con il aggiornamento delle 19 ieri sera, e poi siamo arrivati a un 61, quindi direi ottimo. Sindaco, davvero. Dunque lei continua insomma ormai l'iter amministrativo che aveva già iniziato nell'altro mandato. Quali sono le cose che farà adesso, immediatamente? Diciamo che vado in continuità, quindi termino i cantieri aperti, comincio quelli nuovi già appaltati. Adesso a fine luglio festeggeremo i 40 anni di gemellaggio con il nostro appunto comune gemellato in Messico, Cipilo. Sicuramente qualcuno degli ascoltatori avrà sentito parlare di questa bella storia. Sono 40 anni appunto di gemellaggio con questa comunità, dove si parla ancora un dialetto veneto molto fedele all'originale, e quindi bene, continuiamo con tutte queste iniziative per quest'estate. Ecco, lei parlava di cantieri aperti, i più importanti lì nel territorio. Beh, stiamo facendo un importante intervento di sostituzione di tutta l'illuminazione pubblica, ad esempio. Adesso partirà a breve la riqualifica del centro, quindi con asfalti, attraversamenti pedonali, eccetera. C'è in previsione la realizzazione di una rotatoria, l'intersezione con il ponte di Fener. Partirà a breve il cantiere per la sistemazione della galleria che ci collega con il comune di Querovasche, che ha sempre creato problemi, quindi insomma tanta carne sul fuoco. La squadra, ci saranno dei cambiamenti? Abbiamo alcuni volti uscenti e altri nuovi, sicuramente. Sono convinta che anche nuove energie facciano sempre bene a un gruppo che viene da 5 anni non facili, e quindi sicuramente la stanchezza c'era, e quindi le nuove leve ci daranno una mano in quanto a motivazione e energia. Ecco, lei ormai attenderà insomma il termine degli scrutini, ma insomma anche se ormai dovrebbe aver vinto senza problemi, quando festeggerà? Questa sera allora? Sì, magari domani, dai, tra stasera e domani, adesso vediamo. Oppure in occasione del primo consiglio comunale festeggeremo magari con la popolazione, chi vorrà venire per un brindisi. Ecco, lei ha già scelto quando sarà il primo consiglio comunale? Sì, mercoledì 29 giugno. E verrà presentata anche la squadra, la nuova squadra? Sì, assolutamente. Ci può anticipare qualcosa? Diciamo che anche come giunta andiamo in continuità, e per il resto, diciamo, essendo lista unica, siamo tutti in consiglio comunale, quindi 11 siamo, 11 saremo. Più avrà un assessore esterno che era il vice sindaco uscente. Sindaco, la ringrazio e complimenti ancora. Grazie a voi. Grazie, buon lavoro, grazie. Dunque il nuovo sindaco Gloria Paolone, nuovo sindaco di Segusino, ha vinto ottenendo il 40% dei voti, così come
a Santa Lucia di Piave. E veniamo a Sergio Povegliano, insomma un settore, quello immobiliare, difficile, che ha visto insomma momenti complicati. Su una ripresa c'è, ecco, su questo fronte. Tanto mi presento, sono nato imprenditore e da 42 anni faccio il lavoro di agente immobiliare. Treviso l'ho vista crescere, nascere, un po' tutto, diciamo. Lo sviluppo che abbiamo avuto è stato soprattutto nella zona nord di Treviso, nell'immediato fuorimura. Abbiamo avuto un bellissimo sviluppo e sono contento di questo, perché le costruzioni naturalmente tecnicamente preparate, fotovoltaici, pannelli solari, isolamenti, costruzione fatte molto bene, molto bene. E abbiamo una bella richiesta. Dispiace per questo momento che sta avvenendo, in questo momento sta avvenendo il discorso del tasso che sta aumentando, pertanto i mutui sicuramente avranno un tasso molto più alto di quello che abbiamo e ci saranno delle difficoltà nell'acquisto, perché i ragazzi giovani affrontavano benissimo il tasso perché era basso con queste costruzioni, però andiamo avanti. Quindi c'è qualche preoccupazione, ne parliamo Sergio fra pochissimo, perché ho visto sullo schermo, vediamo se la vediamo ancora, da Padova, perché oggi lo ricordiamo è il 13 giugno, la festa di Sant'Antonio. Chiara Gaiani, ti vedo, buongiorno Chiara. Buongiorno Daniela, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3, siamo sul Sagrato della Basilica con Sandro Ponchio. È il primo momento in cui il Sagrato un po' respira, è stata una mattinata di grande presenza di devoti. Io vorrei ringraziare in modo particolare Marzia e Fabrizia che sono con me con questa splendida polo gialla, sono maestri infioratori arrivati dalla Toscana, da Fucecchio, perché per la prima volta, ma non sarà l'ultima, credo, è stata realizzata sul Sagrato della Basilica questa splendida infiorata che il collega Sandro Ponchio vi sta facendo vedere. Rappresenta la tavola di Campo San Piero, una tavola affrescata, c'è l'ostensione in Basilica di questa tavola fino al prossimo 9 ottobre, una tavola che è stata realizzata nella notte tra sabato e domenica scorsa con petali di fiori recisi e anche con foglie. Chiediamo a Marzia di spiegarci come viene fatta. Questo tra l'altro ci raccontava prima, è un grande desiderio del vostro gruppo che realizza infiorate in Toscana ma anche in tutta Italia, anche ad Assisi. Sì, a Assisi siamo stati 3 volte. L'infiorata è un atto di fede anche, nasce da un'idea che è messa a terra con i fiori, quindi infatti c'è un tappeto nel quale speriamo che poi il Santissimo, in questo caso le reliquie di Sant'Antonio passino, si fa un disegno preliminare, questo addirittura ce l'hanno mandato i frati della Basilica, viene poi ringrandito, poi posto a terra e colorato con i fiori. Esatto. Fabrizia, che fiori troviamo all'interno di questa infiorata e quanto ci avete messo a comporla? Allora, i fiori che abbiamo usato e che solitamente usiamo sono la crisantemina, un po' di garofani e poi foglie varie e semini di campo, diciamo. E ci abbiamo messo un bel po' perché abbiamo iniziato sabato pomeriggio, tardo pomeriggio per dire il vero, e ci abbiamo lavorato tutta la notte fino verso le 3, le 4 della notte. Ecco, pensate, questa infiorata, sopra questa infiorata adesso ci sono tutte le transenne che la circondano, ma proprio qui sopra passerà la processione. È una grande gioia per Padova il ritorno della processione del Santo sulle vie di Padova, cosa che non accadeva dal 2019 a causa della pandemia. Ecco, è proprio questi petali che saranno sparsi in giro per la città saranno un grande segnale di benedizione. Quando ci ha scritto il segretario del rettore ci ha detto ma no, si potevi sciupare se ci si passa sopra, e abbiamo detto no, ci teniamo, è una soddisfazione, è proprio un nostro desiderio come è da tradizione.
Ecco, e quindi noi seguiremo in diretta su Rete Veneta, canale 14 del digitale terrestre, la processione del Santo. Su Rete Veneta è in corso appunto una lunga giornata di diretta di questa giornata straordinaria, di questa giornata di fede, di devozione, un'emozione essere qui al Santo, Fabrizia. Sì, veramente un'emozione, è una cosa particolare, particolarissima. Ecco, un'emozione che noi stiamo vivendo insieme ai pellegrini che arrivano davvero da ogni parte del mondo qui. Io ringrazio Marzia, ringrazio Fabrizia, maestri infioratori di Fucecchio, arrivati dalla Toscana. So che sarete impegnati già sabato prossimo a Fucecchio per il Corpus Domini. Tornate a casa? Torniamo a casa dopo un mese intensissimo, perché abbiamo lavorato tantissimo. La settimana prossima tocca la nostra. Ecco, e Daniela, se non hai altre domande, ringrazio Sandro Ponchio per la collaborazione tecnica, e dal Sagrato della Basilica del Santo in questo straordinario 13 giugno di sole ti restituisco la linea. Grazie davvero Chiara, grazie e buon lavoro. Sergio, anche questa è una giornata importante, insomma, parliamo tanto di Treviso, insomma una giornata importante per tutto il Veneto, certo, per Sant'Antonio. Noi torniamo a parlare del settore immobiliare perché, Sergio, ci dicevi, insomma, c'è stato un aumento. C'è stato un aumento anche dei materiali. Ecco, l'aumento delle materie prime, di cui ne parliamo tanto, e questo comunque influisce molto, soprattutto nella vendita e nell'acquisto, naturalmente. Comunque siamo stati agevolati dai bonus, perché abbiamo avuto il bonus 110, adesso i 60 per le facciate, che hanno abbellito la città di Treviso, perché molte facciate sono state ristrutturate e oggi si presentano molto bene. Abbiamo avuto questa fortuna di aver fatto questo qua. Comunque anche oggi il 110 è in difficoltà. Abbiamo difficoltà perché non ci sono soldi, in poche parole, tutto qua. Cerchiamo di andare avanti. Ecco, ci dicevi Sergio che è stato comunque è stato usufruito di questo bonus del 110% fino ad ora, insomma. Sì, ma non a tanti è arrivato, perché le difficoltà dell'imprenditore, trovare le imprese per fare i lavori, tanti hanno richiesto il lavoro 3-4 anni fa e devono ancora farlo perché non ci sono possibilità, non ci sono imprese che fanno il lavoro. Ecco, Sergio, un altro degli aspetti che vediamo un po' in tutti i settori, ci stanno dicendo, è che è la mancanza dei lavoratori. Lo vediamo nel settore edile, così come nel settore della ristorazione. L'abbiamo visto in estate, la richiesta davvero di bagnini, la richiesta di camerieri. Anche nel vostro settore si sente? Anche sul nostro. Quasi tutte le imprese hanno sempre ragazzi che vengono dall'estero, naturalmente, che vengono qua a lavorare, e bravi ragazzi anche, perché arrivano. Io vedo sui cantieri che passo, lei sa che noi stiamo costruendo qui alla provincia un cantiere abbastanza importante, e io vado a vedere, ci sono queste squadre di ragazzi molto bravi, molto attenti. Secondo te, Sergio, si può fare qualcosa di più per un po' incentivare i giovani ad avvicinarsi anche al mondo del lavoro, magari anche stagionale, visto che siamo in estate? Sai, il lavoro del muratore, del manovale è un lavoro pesante, non è facile affrontarlo. I ragazzi che crescono oggi fanno fatica a essere inseriti in questo lavoro, purtroppo. Quelli che vengono da fuori sono un po' abituati a questo e vengono tranquillamente e fanno lavoro e lavorano tranquillamente, ecco. Si può fare qualcosa di più, secondo? Non è facile, sa. Da dire e fare, diciamo che c'è di mezzo il mare, no? Non è facile trovare e far fare e costruire, perché ci vogliono anche professionisti, non ci vogliono dilettanti per il nostro lavoro. Adesso con gli isolamenti, con tutto quello che facciamo oggi, veramente è una cosa molto bravi a costruire. Se la regia lo manda in onda, così lo commentiamo insieme a Sergio. C'è stato un accordo sull'aumento dei salari per i lavoratori del mondo edile tra associazioni costruttori e sindacati CGIL e CISL UIL. La preoccupazione ora però è il continuo aumento dei costi negli appalti pubblici di cui stavamo parlando. Se riusciamo a vedere il servizio, così lo commentiamo. I rincari di tutte le materie prime stanno mettendo in forte difficoltà le imprese edili,
che si vedono aggiornare e modificare al rialzo i costi finali delle opere. E questo accade nel settore privato, ma anche in quello pubblico, con i fondi del PNRR ovviamente importanti, ma anche soggetti a queste continue fluttuazioni. E così, oltre ad aver aggiornato le condizioni del contratto di lavoro, l'Associazione Costruttori Edili chiede al nuovo sindaco e alla nuova giunta di Padova di tener conto di tutto questo e applicare la nuova situazione negli appalti pubblici. Di ANCE, Datoriale e i 3 sindacati. Abbiamo parlato della nuova contrattazione, quindi abbiamo siglato a inizio marzo il nuovo contratto che parte da un aumento salariale di 92 euro fino a 120, che va a garantire sicuramente l'innalzamento anche dell'inflazione. È stato lungimirante questo tipo di firma e garantisce così che vengano pagati nella maniera corretta i nostri collaboratori. Detto dell'aumento dei salari, ora l'obiettivo deve essere quello di impedire che le gare d'appalto per i lavori pubblici vadano deserte, ovvero che nessuno partecipi, come invece è accaduto in alcuni casi nel Padovano, un evento mai accaduto prima. Chiediamo quindi al prossimo sindaco di Padova di fare rispettare il contratto edile in tutte le lavorazioni, sia private che edili, nel nostro comune e poi anche nella nostra provincia, così per garantire in maniera seria la formazione, la sicurezza all'interno dei posti di lavoro e il modo corretto di pagare gli operai che sono la vera linfa delle nostre aziende. La richiesta è quella di adattare i capitolati degli appalti, di aumentare le cifre fino al 30%, visti gli aumenti in questo particolare momento storico, di tenere conto degli aumenti dei listini delle materie prime. Il pericolo è che le aziende rinuncino ai lavori o peggio non paghino operai e collaboratori come primo effetto della diminuzione delle risorse. Le prossime settimane saranno decisive. Sergio, anche questa è una questione importante che pulisce anche nel tuo settore, certo, quello degli appalti. Certo, è una cosa importante, sì, perché bisogna arrivare a cifre vere, non cifre che vanno in difficoltà nell'acquisire l'appalto. Ecco, tutto qua. Questi accordi con i sindacati e le associazioni costruttori sono accordi che in qualche maniera, insomma, servono per evitare... Certo, servono, sì. Servono perché la gente prende anche coraggio per fare, altrimenti si fermano. Ecco, dicevamo che questo settore sta ricominciando, anche se abbiamo visto poi la crisi internazionale ha creato i problemi, adesso il costo delle materie prime sicuramente sta creando problemi, la pandemia non ne parliamo, insomma prima, è tutto stato un periodo davvero difficilissimo questo per il settore. Però abbiamo lavorato, non si può dire che non abbiamo lavorato, perché se lei guarda l'esterno mura vede fabbricati e gru un po' dappertutto, stiamo lavorando e anche si vende, dai, diciamo, non si può dire no. Si sta rimuovendo anche il mondo della... Ma certo. Cos'è che adesso la gente chiede maggiormente? Ma guarda, il costo dentro mura purtroppo è un po' elevato, ma l'immediato fuori mura, che sono a 100 metri o 200 metri dal centro, viene richiesto. Quindi c'è ancora appetibile come... Sì, sicuramente. Dicevamo, insomma, PNRR, abbiamo visto fondi che insomma, sono arrivati, stanno arrivando, che servono per mandare avanti, insomma, certi cantieri, certi progetti. Servono però più fondi, secondo lei, Sergio? Sì, purtroppo sì. Perché se si vuole andare avanti ci vogliono anche i soldi, perché sennò non si va mica avanti. E devono arrivare i fondi per fare, perché vedo che come lavori pubblici lavoriamo, perché il comune di Treviso sta lavorando bene, perché vedo un po' dappertutto, bravi, stanno lavorando proprio bene, sono contento. Lei, fra l'altro, lo ripetiamo un'altra volta, insomma, ha fatto un libro che parla della sua Treviso. Sì, Treviso la considero mia. Forse me la presteranno, ma è mia. L'ho vista dal bombardamento in poi, mi dica lei se non posso parlare di Treviso. Ho visto tutti i fabbricati crescere, tutto ho seguito.
e di famiglia nato. È cambiata tanto, secondo lei? Per me sì, si è abbellita, ma il bombardamento per noi è stato micidiale, perché al posto di quei palazzi che vediamo a Porta Calalberto, terrificanti, avevamo ville col verde prima del bombardamento. Pensi lei cos'era Treviso? Stupenda, veramente. Ci vorrebbe più verde, secondo? Ma diciamo, dai, stanno rispettandolo abbastanza, dai. Non è che vedo verde ne abbiamo, perché abbiamo visto col Giro d'Italia, abbiamo visto dagli elicotteri quanto bella che è la nostra città, stupenda. Che fra l'altro lei mi diceva che voleva fare anche un altro libro. Io ricordo ancora nella scorsa... Lei ha una memoria, mi trovo. Speravo tanto si dimenticasse. No. Sì. La farà? Ma non lo so. Non lo so perché... Aveva però un'idea su cosa farlo. Ma se parlo della mia vita immobiliare, se faccio un altro libro, perché questa è, perché abbiamo lavorato in centro, fuori, dappertutto e sono bei ricordi, Quando passo vedo cosa abbiamo fatto, soddisfazione di vedere queste cose, belle. Poi lei ci raccontava, insomma, nella scorsa volta, ci raccontava anche tanti aneddoti della sua vita che l'hanno portata e l'hanno fatta crescere in questo mondo che è quello del mondo immobiliare. Sì, perché sono partito appunto, a parte da bambino con l'impresa con mio padre, ma poi come agente immobiliare dal 1980 siamo nel 2022, pertanto ne ho viste di cose, crescere e andare avanti. E ho conosciuto tanta gente. Le dirò una cosa, è tanta gente che mi vuole bene, perché nemici non ne ho, o si nascondono, una delle due. Senta, e se dovesse dire qualcosa ai giovani che si avvicinano a questo mondo, che magari è un mondo sicuramente difficile, quello insomma delle agenzie immobiliari, ma anche quello dei cantieri edili, che consiglio darebbe loro, anche qualsiasi giovane che si avvicina al mondo del lavoro? Ma devono avvicinarsi, perché è una cosa importante il mondo del lavoro. Perché il mondo del lavoro ti dà anche soddisfazione nella vita, perché si può nascere muratore, si può diventare imprenditore, si può fare tante cose e oggi i ragazzi quasi tutti hanno studiato, perché arrivano o geometri o ingegneri, vedi che ormai il geometra è diventato capocantiere in cantiere. Una volta a noi arrivava il geometra, arriva il signor geometra, pareva che arrivasse, e così sono cambiati i tempi. Però insomma lei consiglierebbe ai giovani di avvicinarsi, anche quelli che stanno studiando, magari per fare... Sì, è importante perché ormai sul nostro lavoro ha visto come costruiscono oggi, c'è tanto da imparare, tanto. Noi abbiamo parlato di tante chicche di Treviso, di tanti gioielli. Il 23 giugno sarà esposta a Possagno, e lo guardiamo insieme, la ritrovata Maddalena penitente di Antonio Canova, che è in allestimento, un allestimento d'eccezione. Lo vediamo insieme. Sì. Alla Gipsoteca di Possagno è conto alla rovescia in attesa di poter ammirare il dipinto della riscoperta Maddalena penitente di Antonio Canova. Davvero un anno speciale. Dopo il ritrovamento della Maddalena giacente di Londra abbiamo ritrovato una nuova Maddalena, questa volta un olio su tela che Canova ha realizzato durante il biennio che ha trascorso qui a Possagno, in quel biennio in cui Roma era occupata dai francesi e lui è ritornato nella terra natia, dove si sentiva al sicuro e dove si è dedicato appunto alla pittura. Canova che ha riflettuto molte volte sulla Maddalena, un Canova che viene sempre ricordato come il più grande scultore del periodo neoclassico, ma osservando, godendo di queste Maddalene abbiamo la possibilità di vedere un Canova che è stato precursore del romanticismo. Infatti in queste opere possiamo vedere una naturalezza, una carnalità, una sensualità e un pathos che sicuramente rientrano nel registro del romanticismo. Per l'opera
opera ancora non visibile è previsto un allestimento d'eccezione nella Sala degli Specchi, come ci spiega la direttrice del Museo Canoviano, Moira Mascotto. Faremo quindi un allestimento nel quale metteremo in dialogo il dipinto, questo nuovo ritrovamento, con il nostro modello in gesso. Oggi all'interno della galleria dell'ala storica della Gipsoteca la porteremo qui all'interno di quella che viene chiamata la Sala degli Specchi, che fa parte del percorso espositivo della casa che fu dello scultore e oggi Pinacoteca. Sergio, questi sono veri e propri gioielli che ha la provincia di Treviso. Capolavori. E ne abbiamo tanti a Treviso, cose stupende veramente. Vedere queste cose qua, veramente si rimane allibiti a vedere, veramente meravigliose. Sergio, quando parliamo del Salone, il cuore pulsante di Treviso, Piazza dei Signori, è un altro gioiello. Unica. Non c'è piazza più bella della nostra. Vede quanti visitatori dall'estero, da tutta Italia che arrivano in questi giorni. Io guardo queste persone che arrivano gite, che vengono, si fermano, rimangono, guardano la fontana delle Tette lì, guardano queste cose qua. Una cosa stupenda. La nostra Treviso, di meglio non c'è. Mi scusi, ma sono tifoso della mia città. Fra l'altro, insomma, abbiamo visto, ne abbiamo parlato anche tanto nelle nostre edizioni, abbiamo visto, ne abbiamo parlato anche con il sindaco Mario Conte, abbiamo visto proprio il ritorno dei turisti, tantissimi turisti che stanno visitando la città. Molti. E anche tante iniziative nel Certo, abbiamo visto. Vedo che c'è movimento, insomma, bello. Mostre. Sì, benissimo. Sergio, noi siamo quasi arrivati al termine. Io ricordo che tutti i risultati, i commenti di vincitori e vinti del voto nei comuni del Veneto, oggi ci sarà lo speciale, fra pochi minuti dopo la pubblicità, lo speciale, una maratona per sentire le principali piazze, protagoniste delle sfide, gli ospiti in studio, per essere aggiornati proprio in tempo reale sul verdetto delle urne. Alle 14, vi ricordo, inizia lo spoglio. Dunque vi aspettiamo fra qualche minuto qua con Nicola Zanetti, vari ospiti e poi il collegamento da tutte le piazze e ovviamente i risultati finali di queste elezioni. Ringrazio Sergio Povegliano perché sembra un piacere averlo qua con noi in studio. Grazie a voi che mi avete invitato. Grazie ai registi che ci hanno seguito passo dopo passo in questa diretta e a voi telespettatori per averci seguito. Grazie e arrivederci. Arrivederci.